O autunno, carico di frutti e macchiato di sangue dell'uva, non andartene, ma siedi sotto il mio tetto ombroso, qui puoi riposare. Accorda la tua lieta voce al mio flauto e tutte le figlie dell'anno danzeranno. Canta ora il canto rigoglioso di frutti e fiori. Un bocciolo stretto schiude la sua bellezza al sole e l'amore corre nelle frementi vene. I fiori pendono dalla fronte del mattino e avvolgono il luminoso volto della sera. Finché dell'estate di San Martino si udrà il canto e nuvole piumate copriranno di fiori la sua testa. Gli spiriti dell'aria vivono negli odori dei frutti e la gioia aleggia intorno ai giardini o siede cantando sugli alberi. Così cantava l'allegro autunno e si sedette. Poi si alzò, si cinse e sulle pallide colline sparì dai nostri occhi. Ma lasciò tutto il suo oro. Gli spiriti dell'aria vivono negli odori dei frutti e fiori la vostri occhi. Propossi Ete Vi Grazie a tutti.